E' una grande artista. E' una tua madre. Dai, la mom, cantaci una canzone. Tu mi fai pensare a un passero. Un piaf. La mom piaf. Sei il mio campione. Voglio che tu sia mio per tutta la vita. Sembri una fata. Mi devo drogare lui. Non ho scelta. Ma sarebbe un suicidio. La sua voce è come l'anima di Parigi. Che succede? Devi farti coraggio, Edith. Marcel! L'aereo è precipitato. Marcel! Marcel! Che succede? Che succede?